Quanto amo tanto la mia Sicilia! Un compleanno speciale per nonna Rosina e ho la possibilità di intervistarla proprio nel cuore del Parlamento siciliano. Che giornata è? È una giornata bellissima, sono assieme a tutti i miei amici, i miei compagni, in produzione di Bella Sicilia. Parliamo di Bella Sicilia, Questa esperienza con Bella Sicilia, che significa per lei? Significa che voglio lasciare ai giovani le nostre tradizioni, le cose della campagna, i nostri pranzetti. Noi non facevamo queste cose alla nostra, come devo dire, alla nostra epoca. Facevamo un compleanno con i nostri cose, io facevo 5 kg di maccheroni e mangiavo in 20-25 persone. E facevamo un po' di carne della nostra che allevavamo i polli e non facevamo tante spese. Ora per fare un 18° vanno a fare il prestito in banca. E allora, per fare un 18° si fa tutto questo, ma per fare il suo compleanno oggi come si festeggerà, oltre a essere in questo splendido palazzo? Il mio compleanno si festeggerà semplice. Questa sera quando arrivo a casa mia figlia mi fa trovare una tortina, mi fa trovare qualche pranzetto di pasta a forno, così siamo contenti tutti. Allora, ci racconti l'esperienza con Adriano, il mio collega Adriano. Quando arriva Adriano, cosa succede? Non succede niente, io sono normale, lo porto nell'orto, le pianto, faccio vedere tutti i miei broccoletti, ho i finocchietti, qualcosa, lo porto, le raccolgo e le cucino, queste cose faccio qualche ricettina in cucina, queste sono le cose. E siamo contenti. E adesso io sono contenta di vederle, che i miei nipoti, i miei fratelli, i miei sorelli mi chiamano tutti, grazie nonna, che fai queste cose. E adesso un consiglio ai giovani. Il consiglio ai giovani, la prima cosa, di non abbandonare la terra, anche che tu sei un ingegnere. Arrivi a casa, prendi un vasetto e ti pianti il prezzemolo, per dire una cosa, un pomodoro, per sport, per farlo, e c'hai le tue cose. E allora, auguri nonna Rosina da parte mia, dalla redazione. Sicuramente stanno preparando un servizio bellissimo per raccontare tutte le vicende di nonna Rosina. Intanto una bella giornata qui a Palermo e tanti auguroni a nonna Rosina. Grazie a tutti ragazzi, grazie di cuore, grazie.